e corro corro e ancora corro e non mi fermo i giorni gli autunni gli anni i millenni e corro corro e ancora corro e non mi fermo in fondo ha ragione ha ragione quando dice dovresti fermarti sai almeno una una volta sì dovrei è che non il tempo cioè sai com'è uno come me però mi fermerò sì mi fermerò giuro che lo faccio appena posso colgo l'attimo come diceva quel tale un tale un tale pancrazio sì no poi com'era fabrizio no orazio orazio sì orazio diceva in pratica sto tizio diceva cogli l'attimo carpe die carpe die i cornetto al cioccolato sono buoni per carità ma il caffè non lo sanno proprio fare si vede che in te ma non mi sono proprio negato è che ci vuoi fare che veriene sì un altro un altro un altro è subito claudia si alberto si alberto si alberto si alberto si è subito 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 ma si può sapere che vuoi da me ti perdonare no? fermati di nuovo te lo scordi ho già perso fin troppo tempo non mi fermo non mi fermerò mai più ah sì? dove stai andando? fermati fermati altrimenti io dirò a tutti che tu tu il famigerato e famoso tempo che non si ferma mai si è fermato così ti derideranno tutti bello non mi interessa ti prenderanno anche tutti in giro non mi interessa dai no dai no dai no una volta mai più e va bene solo una volta però il tempo porta con sé vento e cenere quanto ne rimane da vivere insieme lo spazio porta con sé tante belle cose la sposa di nessuno venuta da lontano tu correrai senza fermarti mai carpe di e ora? che ti resta da provare? beh non lo so un sacco di cose per esempio per esempio? senti si è fatto tardi me ne devo andare io lo so io lo so cosa non ha mai fatto brutto mascalzone senti si può sapere che cosa vuoi da me? mi vuoi lasciare in pace? tu non ti sei mai girato non ti sei mai voltato? tu non conosci il passato wow cioè no ma devi farlo assolutamente devi provarci è bello è bellissimo anzi è bellissimissimissimissimissimo basta ascolta per l'ultima volta vuoi lasciarmi in pace? per favore e va bene, come vuoi ciao Tempo ciao oh ma insomma mi vuoi salutare? ciao che maleducato, a te dico ehi, Tempo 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 Tempo, aiuto, aiutami ti prego, non mi sento mai ti prego, non mi sento mai tempo Tempo, ehi, Tempo Tempo e poi e poi l'arcobaleno e va bene ciao Tempo Tempo